Perché ti stai guardando qua? Non ti so Bella a tutti ragazzi, sono Rano87 Oggi sono qui su Contestrike, appunto come avevo già promesso Insomma, dal post che ho fatto su Facebook Sono insieme a questi bastardi Che vi sto facendo vedere qua Loro ovviamente sono i terroristi Io sto giocando con un bot Quindi sarebbe alla fine io contro di loro Il gioco è Corsa alle armi o Peso alle armi? Corsa alle armi Corsa alle armi Corsa alle armi, ok, va bene Io, siccome sono abituato da COD L'avevo scambiata per gioco delle armi Mortacito Andri che mi ha ucciso Quindi ragazzi, possiamo iniziare Siamo in un nuovo video Allora ragazzi, questo lì siamo in compagnia di Rano87 Bella Con Andri45 Con questo tempo Rando mi ha ucciso Ciao, ho aspettato tutti i nomi Aspetta, non hai detto il nome del bot Bot Ron Sì, il bot chi è? Il bot Starchep di Ciolla Corsa delle armi Io sono insieme con Andri Ma al tempo Randa di dietro Randa di dietro che mi ha ucciso Perché non è vero Di Randa mi ha ucciso Ma dove la vedi la N? Eh, non è di sicuro Rada Rada, non credo di chiamarmi così Sì, poi non so Ma dove è Rando? Il negro che mi ucciso Sì, bisogna dire che bisogna essere un po' fettusi Però Eh, guarda dov'è Fetto Eh, però, rega Due contro uno Cioè Il bot, il bot Dov'è? Dov'è il bot? Il bot è il Rona che mi spara Guardatelo che Camperone Che Camperone Come Camperone e mezza Camperone Ho preso nelle gambe Camperone Randa, attento Andri Sono Camperone Dove siete? Bastardo Non sono Camperone Uno, se tu dici Camper su Contestrike Uno ti dice Vai a giocare a COD Bastardo Bastardo È grosso Fettoso Minchia come lo Fettoso Muori, muori negro Che merda Io c'ho il bot Che fa tipo Da scarpetta C'è Proprio Nasce Ma ammazzate il bot Da dietro No, cazzo Mi sto facendo danno Dove cazzarola è? Io sto accendendo Un colpo Non riesco a vederlo Dovrò fare stealth Allora, facciamo stealth Esci dalla casetta, dai Fettoso No No, cavolo Si, mi sono tolto un'arma Cazzo Fettoso Ecco il Fettoso Ecco il Fettoso Bastardo Mi sta di aver visto No, tu è il bot Ora ci vado da dietro No Lo potrà mettere con il coltello Da dietro Ho il bot Bastardo Quanto ti danno? 86 Adri, te lo giuro Che tu hai un bubo di culo Ma mi sa Più grande di quello di Valentina Natti C'è un bot che c'è un linebot Ma che cazzo è? Oh, ma perché il bot è così difficile? Eh, il bot è rotta a mano Non lo so Eh, oh Dovete sapere che il bot Cioè Hai aumentato la di bot No, no, no Io ho lasciato tutto standard Raga, è per Per facilitarvi la cosa Io non so Perché magari volessi dire che sto forte Ma guarda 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 Ma come cazzo è? Ecco il randa No, era il bot Ma stai impugnato un ufficio a sto bot Sì, i bot Stanno lo spawn No, ma questo è pazzo Ecco dove Dove Ma stai scherzando Ma comunque veramente Il bot c'ha tipo una potenza assurda Oh Ah, che è randa questo C'era il bot Si riconosce dal colore Che è randa Dai, andiamo Che ci stiamo facendo superare da un bot È incredibile Bastardo, neanche lo che sei Pocking, di più No, cazzo Ho ripreso Sì Come cazzo ho fatto a farti 202 di danno? Eh 202 di danno Ti ho fatto 202 di danno Oh, bastardo Eh, ti avevo visto Ti avevo visto Oh, bastardo Ti avevo visto Ma ti ho fatto io Non credi, merda Ma va, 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 ma dai Ma non si può Non si può non prendere il Oh, hai, tutto è proprio a rompere Oh, andalo Dimmi, dimmi tutto vita mia Sì, così nella consola Il rando è diventato un prozzo Sì, così nella consola Sì, così nella consola Perché se vuoi scelto uno Devo attivare i trucchi Così diventavo più forte Immortali No, guardalo Ops, avevo ucciso il rando Il botto tuo di merda mi ha ucciso Sto facendo schifo Fai sempre schifo tu Ma al solito Madonna, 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 Madonna Dove sei il randosso E vabbè, è arrivato Spider-Man Mi sembra anche tu Ma tu fai a Bix, fai cagare Porto Bastardo Guardati la kill Camperato come la merda Bastardo, col pompa Ehm, bisogna Bisogna, bisogna Venga Sì, no, da dietro Wow, poteva usare il coltello Mi faceva domingreggiare l'arma Bastardo Mi sono ammazzato Mi stai zitto Cazzo Dove siete, bastardi Ok Deg Guarda andate Neco di merda Mai mi ero levato Con la domatica No, da dietro Da dietro Muori ammazzato Muori schiacciato da un carro Come cazzo fosta Mi sono sparato Di nuovo con la domatica Prefondato Della cina Quadriano Arriare, oh, muori No No, bastardo Me ne sono accolto adesso Che ha fatto l'uccisione Con il coltello Signore Vero Sì, con gli ultimi colpi Gli ultimi colpi Mi hanno detto c'è T'ho fatto 63 di danno Pappà, pappà, pappà Pappà Dando è negro E non ha nessuno Quanto? 59 Metà di danno Vabbè Negros Ancora con l'arma Non è riuscito a cambiare Ma che culo E io faccio schifo con la VP Ma ne vedo uno Ne vedo uno Non so chi Mamma mia Sì, è randa È randa È randa Ma dov'è? Dov'eri? Era randa Eh, dico Guarda Guarda Ma qua è che mi spava Eeeh, dove sei? Is è l'ora Isù Si spaventa Guarda Non ci credo Ma che bastardo Ma è botto il camperano Ma che cazzo è? Ah, è un laddolo Ma che cazzo è? Calma, calma Devo sapere Oh, ma che si è pure che un botto quello Guarda, non è un botto Ah, da dietro Botto di marco No, dai, camperato Camperato lì nella finestrella Oh, ma ci spavano un po' No, ma che cazzo è? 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 No, è un colpo, ci voleva mezzo colpo Non ci vuole mezzo colpo Un colpo darà a terra Non lo riesco a prendere Il botto con la pupilla, grazie Da sotto sta salendo Ah, da dietro, da dietro io ho fatto un piccolo ad shot Minchia, raga, sono stra concentrato, cioè Oh no Chiao, bot, come on, come on No, ti ho sparato, com'è che me non ti ho preso Devo fare il culo Con il coltello Eh, infatti ho notato, mi hai fatto danno No, ma sto botto ha rottito le palle Ah, vista randa, però mi spaventa ad andarci Eh, quello è là sotto, è lui, l'ho detto io Sì Ma c'è il botto Madonna Vado a guardare il video Vieni qua, vieni Vieni qua, dai, negro Ma guarda Che è stragamperato No, no Merda, che culo Eh, va bene Eh, va bene Aspettate che faccio l'ultima kill con le doppie pistole Poi vedete Ah, c'era il culo, è da sotto Dove morire, ancora, che rompe le palle Devo ricaricare, ti stai fermo, grazie Non ci credo, ma che bastardo Ma è proprio un bastardo È una cosa assurda Sai, quando una persona è stronza Quando un rando è scarso, esattamente No, quando una persona è stronza Perché, eh, questo è stronza Perché non lo dice ai due iscritti che si è scarso Un corte Un corte Me l'acqua un po', e l'anda da dietro, bastardo, cinque No, cavolo Me l'acqua un poco Me lo fa un po' pegare Comunque, Randa, io... Non guarda il fiore Dai Stai dietro, guarda il suo spunto No, ha raggiunto la ruota del coltello State a fare la funzione Eccolo, sta sopra Aiuto, aiuto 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 Io scappo Aiuto Aiuto Dai, cazzo sta Dove c'è la torre, dove c'è la torre Aiuto Aiuto Merda, merda, mi ha ucciso Merda No, guarda che fortuna Imprenditore Oh Dove c'è, ti ho paura L'ho visto L'ho visto Dai, bot Merda Merda, chi ha il suo botto Merda, Randa Non ci credo 21 di cosa Ma guarda, ma tu veramente, ma il buco di culo Hai buco di culo veramente grande Oh, bella Sì, sta salendo Come se non lo so Fallo salire, fallo salire Lasci, lo salire Che è passato, 55 Dai, dai Eh, non va bene Non va bene No, guarda il suo botto Oh, hai rotto il coglione Dove stai errando? Stai zitto che te stai stracamperato da far schifo? No, ho panna No, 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 no